2 meno cemento, 50, sinistra 4 più, 70, destra 5 più, 30, 5 a sinistra, addosso il diritto, occhio esterno, 100, sinistra 5 meno, taglia poco, in attenzione sinistra 4 spazza terra, 150, destra 2, sinistra 5, in destra 5 più, 30, d'osso il diritto, 50 sconnessi, molta attenzione destra 2, 100, sinistra 2, in destra 2, sinistra 5 più, in destra 2 più, più d'occhio esterno, asfalto, 150, sinistra 5 meno, taglia poco, 70, destra 5 lunga, 100, sinistra 2 meno, restare, 100, 100, destra 2, occhio esterno, 150, cemento, destra 5 più, 50, destra 2, taglia sporca, occhio esterno, 100, 100, destra 2, taglia, 100, sinistra 4 meno, butta fuori, 50, 100, d'osso subito, sinistra 4, gira, in cemento, 50, destra 3, gira, taglia, 100, sinistra 4 più, 70, destra 5 più, 100, 100, stai un po' sinistra, addosso dritto, occhio esterno, 100, sinistra 5, taglia poco, in, sinistra 4 meno, terra, occhio in pazza, 150, sinistra 2, 100, vieni, destra 3, gira, stai meglio, 100, rotaie sinistra 3 meno, 50, sinistra 4, sbalza taglia, nella casetta, destra 3, 3 alla casetta, in sinistra 2, vai, asfalto, 130, molta attenzione, sinistra 2, scivola a rotaie, taglia poco, 70, agli alberi 70, stop sinistra 5, tieni subito a destra 2, gira, 50, destra 5, vai, 70, molta attenzione, sinistra 3 gira, scivola taglia, 3 gira, scivola taglia, 50, destra 3, sfletta a terra, in, destra 5, dorso dritto, e occhio a destra 2, esterno, attenzione, 50, destra 5, subito a sinistra 3, chiude poco, 130, dorso dritto a terra, 30, stop destra 5, lunga, subito a sinistra 2, mi taglia, 50, destra 5, vai, 100, sinistra 2, meno asfalto, 70, sinistra 5, più, 50, attenzione destra 4, o meno taglia, occhio esterno, 150, destra 2, taglia, in, destra 5, 30, sinistra 4, meno taglia poco, destra 2, occhio esterno, 30, in, sinistra 4, giro chiude, 70, sinistra 4, 30, destra 4, meno taglia, 50, sinistra 4, più, taglia poco, 30, sinistra 4, tini taglia molto, destra 2, più, 50, sinistra 2, più, concentrato, più. k 70, 60, che è la taglia, 30, e attenzione sinistra 2 ci viene 70 destra 4 più pieni subito attenzione sinistra 3 meno sasso 50 destra 5 più 50 destra 4 meno pieni 4 meno pieni subito sinistra 4 spazi destra 2 in sinistra 5 in destra 2 più taglia in sinistra 5 in destra 4 taglia in sinistra 5 meno in sinistra 3 gira occhio esterno in ritardo a poco destra 2 2 in sinistra 5 più lunga in sinistra 4 30 sinistra 5 più 30 destra 5 lunga tieni subito sinistra 4 più gira smalza 30 destra 5 più in sinistra 4 più taglia a poco 100 destra 3 tieni taglia a poco subito sinistra 3 taglia 70 ok sinistra 5 più 30 destra 2 terra 50 50 50 Grazie a tutti.